Ciao a tutti, io sono Virginia e benvenuti in questo nuovo video. Oggi parleremo del primo orologio Rolex ad aver conquistato gli abissi marini fino a una profondità di 2000 piedi. Stiamo parlando del Rolex Sea Dweller 1665. Vi parlerò delle sue caratteristiche tecniche, della sua storia e di come è cambiato nel corso della produzione. Questo perché sappiamo che il fascino del vintage sta proprio qui, nelle particolarità che rendono ogni orologio unico e parte di un pezzo di storia. Come sempre, prima di lasciarvi al video, vi chiedo di mettere un like se il video vi è piaciuto, iscrivervi al nostro canale ed attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati con tutte le nostre attività. Infine, in fondo al video lascerò delle slide di contatto con tutti i nostri contatti Facebook, Instagram, social, di chi più ne ha più ne metta. Detto questo, non perdiamo altro tempo, a voi il video! Come abbiamo sempre detto, tutti i modelli sportivi Rolex sono nati dall'esigenza di spingere sempre oltre i limiti dell'uomo nella conquista della natura e degli elementi. Rolex infatti aveva già prodotto il modello Submariner, che permetteva di raggiungere una profondità di immersione di 200 metri. Il Sea Dweller nasce dalla necessità di spingere ancora oltre questi limiti. Infatti, i tecnici della compagnia francese Comex avevano bisogno di un orologio che permettesse di arrivare a profondità molto elevate per svolgere le operazioni di manutenzione, per esempio agli impianti di trivellazione sottomarini. Per svolgere questo tipo di operazioni veniva fatta l'immersione in saturazione. Questo tipo di immersione molto particolare prevedeva una preparazione fisica dei sommozzatori prima dell'ingresso in acqua, per permettergli appunto l'adattamento alle difficili condizioni che poi avrebbero trovato a profondità così elevate. Un qualsiasi orologio subacqueo a queste profondità avrebbe avuto notevoli problemi. Questo perché l'immersione in saturazione prevedeva di utilizzare una miscela di elio nel gas respiratorio. L'elio, durante la fase di decompressione della risalita, si sarebbe accumulato nel punto più fragile dell'orologio, ossia tra la cassa e il vetro, e ne avrebbe causata l'esplosione. Per cui era necessario creare un orologio che permettesse l'utilizzo a queste grandi profondità. Che fa allora la Rolex? Dota gli orologi in produzione 5513 Submariner di una valvola di sfogo dell'elio che pone sulla cassa dell'orologio ad ore 9. Comex rimane talmente soddisfatta di questa modifica che chiede alla Rolex altri orologi dello stesso tipo. Rolex allora, visto il successo ottenuto, decide di creare appositamente una nuova referenza con queste caratteristiche, che viene nominata 5514. Che non metterà mai ufficialmente in catalogo e che sarà riservata esclusivamente alla vendita per Comex. Negli anni a seguire, gli orologi 5514 rimasti invenduti vennero offerti ai concessionari come super sub per uso personale. Montavano però un quadrante civile. In sostanza si trattava dello stesso Submariner 5513, così come lo conosciamo tutti, ma con la modifica della valvola elio. Innovazione che deciderà successivamente di brevettare. Siamo nel 1967. Il riscontro positivo ottenuto dalla referenza 5514 spinge Rolex a creare un modello questa volta appositamente creato per il grande pubblico. Nasce così il Sea Dweller 1665, il primo orologio Rolex nato per poter raggiungere una profondità di 610 metri, praticamente il triplo di quella raggiungibile con un sub. Il nome appunto Sea Dweller sta a significare abitante del mare, proprio a sottolineare l'attitudine estrema della capacità di questo orologio di raggiungere grandissime profondità sotto il livello del mare. Sto andando un po' veloce perché c'è veramente tanto da dire su questo orologio e se andassi troppo nello specifico mi verrebbe fuori un video di 3 ore. Però a fine video vi lascerò sia in descrizione che appunto nelle slide il contatto di mazzarellostefano.library.com, dove troverete tutti gli approfondimenti su questo argomento. Ma adesso continuiamo a parlare del 1665 e di tutti gli step di produzione.